veicolo chimico essere nel problema a cura dvb il torso robusto costretto in un giubbetto di pelle alfonso sorseggiava il suo terzo bicchiere anch'io avevo il torace ben costruito e indossavo un giubbetto di pelle non sembravamo alterati né dal vino né dalla nostra giornata di nulla facenti le mani forti e venose di alfonso erano rilassate e sui grandi occhi umidi giacevano sotto uno stupido ciuffo biondo alla mia destra era seduta giuditta attratta dalla mia forza animale entrando nell'osteria le avevo spiato il fisico abusato dovunque e avevo emesso il solito giudizio culo basso e caviglie grosse come un felino in riposo il fidanzato appariva orgoglioso della fedeltà di giuditta era convinto che lui beveva con noi perché lei lo voleva e non per la pietà che io avevo per lui io ero violento ma pietoso con chi mi cedeva non a caso mia madre mi aveva chiamato mirio il nome di un generale romano audace e generoso all'osteria del quattro basso consumavamo il rito delle cinque bevevamo la nostra brava razione di alcol e io dirigevo la bevuta fissavo in faccia i miei compagni uno per uno frugavo nelle pieghe della loro malattia inspiravo lentamente impugnando il bicchiere ed esigevo che gli altri mi seguissero accostavo il bicchiere alle labbra e bevevo a piccoli sorsi con un ritmo che mi mi calmava ed eccitava i compagni di bevuta mi dovevano seguire decidevo io quando smettere la tornata finivo di bere espirando guardai giuditta che avvertiva nei fianchi lo spasimo fine che solo io sapevo darle stringeva le dita nervose intorno al bicchiere sul tavolo che luccicava di vino all'improvviso il fidanzato disse adesso basta è ora di andare via lo guardammo in tre io con un odio raffinato il fidanzato di giuditta aveva la colpa di bere molto meno di noi e sapeva dire basta quando voleva vinto dai nostri sguardi chinò il capo e ridacchiò come per dire che aveva scherzato la mia faccia era solenne ero il sacerdote del vino e non volevo che qualcuno si distresse o peggio mi abbandonasse tra le altre indegnità l'alcolismo mi imponeva di odiare chi non era alcolista riempì i bicchieri e iniziai una nuova tornata giuditta mi seguì per prima e prese un sorso lungo e veloce quasi di nascosto per sfuggire alla nuova trasgressione era strana giuditta se non beveva per qualche giorno si illudeva ad essersi redenta e si credeva capace di concepire un figlio e un figlio lo aveva concepito spesso sempre con uomini diversi ma una sola volta l'alcol le aveva concesso di vederlo nascere lo aveva partorito tre settimane prima del tempo era un maschietto che aveva fretta di venire al mondo passarono soltanto due ore tra le prime doglie e l'eroico arrivo giuditta chiamò il figlio ironicamente vittorio vidi il bambino solo due volte aveva gli occhi chiari e sfavillanti e la bocca e le labbra della madre oltre alla sua determinazione nell'afferrare come se la vita esistesse per il suo piacere come la legge per la madre piangeva quando non riusciva a prendere ciò che gli porgevo come la madre che invece di piangere beveva commento l'alcolista è una creatura di evoluzione insufficiente che nell'alcol trova il veicolo chimico che gli permette di fuggire dalla realtà che lui stesso si è creata e di cui ha bisogno